della gomma dura adesso la smolliamo sono la strada la strada la strada la strada la strada Perchè andate su di lì? Vito! Vito! Ma dirà è chiusa? Sì, giù le piante dirà. Eh, chiedi qua lui fa fatica adesso. Metto su io a prenderti, eh. Seconda. Ciappi tu? È che ha detto che c'è giù le piante, ma non mi sembra. Ah, c'è giù qua la piante, è questo. Bravo! Adesso vediamo, se no facciamo il giro sotto. Eh, forse è meglio far quella lì. Meglio. Sì, fai questa, Pietro. Fai questa qua, che è meglio. Segui Pietro. Vai dietro a lui, che noi giriamo su. Allora. Noi, c'è giù. Grazie a tutti. Grazie a tutti.